Ci troviamo nell'Archivio Storico Comunale di Castrocaro Terme Terra del Sole, dove sono racchiuse le carte che ci raccontano la storia di questi due centri. Cos'era Terra del Sole? Terra del Sole è una città-fortezza rinascimentale nata per volere di Cosimo I de' Medici e fu costruita a partire dal 1564. È un gioiello di architettura militare ed era chiusa da una cinta muraria. Nei piani originali dei Medici, la cittadella doveva essere una piazzaforte militare, un centro di governo per tenere a freno la turbolente gente della Romagna fiorentina, un centro commerciale, un centro di vita ecclesiastica. In realtà però restò soprattutto una roccaforte di frontiera e una sorta di città-tribunale. All'interno delle mura si articolano i borghi romano e fiorentino, la piazza d'armi, la chiesa di Santa Reparata e il palazzo dei commissari, o pretorio, che per oltre 3 secoli è stato un edificio austero del potere granducale, in cui si sono avvicendati funzionari scelti di prima mano dal principe per amministrare le cose pubbliche della Romagna fiorentina. Il palazzo è stato sede del tribunale di prima istanza per tutte le cause civili e criminali escusse nei vari capitanati e podesterie della provincia granducale. L'edificio, con la sua complessa articolazione di ambienti che vanno dall'aula del tribunale agli uffici del giudice, il quartiere del Bargello, le celle, le scale segrete, la sala della fune o del tormento, è in sé un documento unico e originale della gestione della giustizia di antico regime. Dalla lettura e lo studio degli inventari del palazzo, redatti nel corso del tempo e oggi conservati nell'Archivio Storico Comunale, si riesce a ricostruire la distribuzione degli ambienti e le destinazioni d'uso. Si scopre così che le celle erano 9, 2 pubbliche situate sotto il porticato nell'ala sinistra del palazzo al lato dello scalone, 7 segrete situate al piano terra e nell'ammezzato dell'ala di destra. Il secretone e le carceri pubbliche erano le celle con più ampie superfici, mentre le segrete criminali, invisibili dall'esterno dell'edificio, sono spazi molto angusti, di pochi metri quadrati. Un cenno particolare merita la scala a chiocciola a doppia elicoide, ispirata a un disegno di Leonardo da Vinci. Realizzata in pietra serena, su un unico perno centrale, svolge un ruolo principale nel sistema del percorso della pena, che inizia dal cortile, passa per il paradiso, fino ad arrivare nel sottotetto del palazzo per poi ridiscendere, magari percorrendo l'altra ala dell'elica. Sulle pareti delle celle si leggono nomi, segni, graffiti, tutte testimonianze di oscure e triste vicende. L'organizzazione degli ambienti destinati all'amministrazione della giustizia rende evidente come gli spazi fossero ben congegnati. Le celle che si incontrano percorrendo le scale sono la segreta da basso, detta anche cannone, la segreta detta la piana e quella a piano terreno, ultima cella nel cortile dove si trova graffita la data 1579 che coincide con il primo sopralluogo fatto alle carceri per verificarne il buon funzionamento. Abbiamo ancora l'inferno, completamente buia e piuttosto inquietante, priva di qualunque contatto con l'esterno, e la scritta Mala mansio reo quivi abitare testimonia le pessime condizioni di vita riservate a chi vi soggiornava. La camorcina per un periodo ha soddisfatto le funzioni di cappella e conserva ancora oggi una deposizione del Cristo. Sul lato destro del palazzo troviamo il secretone, ovvero la cella più grande fra queste nominate, mentre la lumaca o cella a capo di scala la troviamo alla base della scala a chiocciola. Il paradiso è, fra tutte le segrete,
quella che ci offre il maggior numero di testimonianze graffite e pittoriche. Croci a nero fumo di candela, un paesaggio a sanguigna con la scritta ricorda, strumenti di tortura, segni, nome e date fanno ancora sentire il peso della pena e la sofferenza dei tanti carcerati costretti a condividere pochi metri di spazi freddi e angusti. Nella volta a botte che sovrasta la cella è ben visibile la scritta «Non entrar qui per dir io non lo dirò, che tu lo dirai, voglia tu o no». A conferma delle testimonianze graffite sulle celle, il carteggio archivistico ci racconta della struttura molto articolata dell'apparato mediceo. Il fondo più consistente è dato dall'archivio dei commissari, che erano amministratori della giustizia, ma anche governatori, con larghi poteri di intervento nella vita locale. L'archivio criminale conserva carte che datano a partire dal 1480 e, oltre a raccontare le funzioni svolte dal capitanato di Castrocaro e di Terra del Sole, testimonia il funzionamento della macchina granducale. Il 23 agosto 1542 fu costituita la provincia della Romagna Fiorentina e Castrocaro ne divenne capoluogo e sede del potere fiorentino in Romagna. L'esigenza di rendere visibile l'autorità all'interno e all'esterno del suo territorio portò il Granduca alla decisione di costituire una nuova fortezza in territorio romagnolo, la cui realizzazione era in linea con quanto Cosimo I andava realizzando in tutta la Toscana, per costruire un sistema difensivo di un territorio difficilmente controllabile per mancanza di confini ben determinati. La costruzione di Terra del Sole durò 15 anni e sorse in una zona pianeggiante soggetta a frequenti allagamenti, poco distante dal borgo di Castrocaro. Il progetto prevedeva la realizzazione di una città autosufficiente, con case, pozzi, granai, orti, forni e tutti quei servizi che potevano garantire la sopravvivenza anche in caso di assedio. In realtà però Terra del Sole città non fu mai e neppure fu mai assediata. Voluta a tavolino, portò con sé i fenomeni endemici del brigantaggio e del banditismo già presenti nell'antica Castrocaro. Il contrabbando era davvero fiorente e la maggiore parte dei traffici si svolgeva tra Terra del Sole, Castrocaro, Forlì, ma anche tra Civitella, Galeata e Santa Sofia. Spesso in giorno di mercato e sempre in giorno di mercato avvenivano anche le pubbliche esecuzioni, una teatrale rappresentazione del potere a monito della popolazione. Le carte dell'archivio raccontano di ladri, malfattori, di donne spesso accusate di infanticidio, aborto e altre drammatiche testimonianze. Nessuno doveva essere torturato senza indizi, come si trova scritto negli statuti cinquecenteschi, ma da un'attenta lettura del testo scopriamo che gli indizi spesso altro non erano che la diceria pubblica o l'essere trovato solo in ora di notte. Io sono qua perché mi si condussero i famigli che mi presero in casa mia, che erano a letto, che potevano essere le 2 di notte, e ci condussero qua a prigioni tutte e due, e ci presero ieri sera e ci hanno condotto qua in questa notte prossima passata, che siamo arrivati qua in questa terra, che potevano essere intorno a 10 ore, e ci hanno messo in segreta. E così succede che Maria Giunchetti, una giovane piuttosto bassa di statura, snella di vita, vestita con busto di bavella di color celeste, pettorina davanti di saia verde, sottana di saia rossa, grembiale di indiana fiorita con fazzoletto bianco e altra pezzuola di seta scura al collo, capelli color nero tagliati a zazzera e di età, per quanto disse,
e dall'aspetto suo ancora dimostrava 22 anni circa. Già visitata dalle mammane, la ragazza viene condotta davanti ai giudici per determinare se al momento della prima visita fosse realmente gravida o si fosse liberata della maternità. Un presunto infanticidio arricchito di elementi contraddittori derivanti dalle incertezze delle ostetriche e dalle mezze verità dell'imputata. Nel 1772, a seguito della riforma dei tribunali, Terra del Sole perse la sua funzione giurisdizionale. La provincia della Romagna Fiorentina, ormai svuotata del suo significato, fu abolita nel 1776. Comprendeva il vicariato di Fiorenzuola, capitanato di Marrà di Palazzuolo, la podesteria di Tredozio, Modigliana, Dovadola, Rocca San Casciano, Portico, Galeata, Premilcuore, il capitanato di Castrocaro, Bagno di Romagna, il vicariato di Sorbano, Verghereto e Badiate d'Alda. Successivamente veniva promulgata la riforma della legislazione criminale toscana, meglio nota come Leopoldina, che portò all'abolizione della tortura e della pena di morte. Il Granduca Pietro Leopoldo lasciava ai toscani uno Stato profondamente riformato nell'organizzazione economica e sociale, all'avanguardia in Europa nella legislazione penale. A seguito del taglio delle mura, Terra del Sole, da città fortezza, divenne città invisibile e perde definitivamente il ruolo di insormontabile ostacolo per chi, proveniente da Forlì, era diretto verso la Toscana.